Ode al moto perpetuo di Alessio Lega, tratto dal suo CD Resistenza e Amore. Legge Marco Capitelli Io canto l'equilibrio nel moto perpetuo, io canto la vita che si muove silente, io sussurro nell'aria in cui circolo e nuoto, io mi avvito per strade, seguo tutta la gente dell'ingegneria che sconfigge la fetta senza strepito e fumi che inquinano il mondo. L'ode eterna, Signore, per la mia bicicletta, l'ode eterna al pedale, al manubrio e alla ruota, al fanale di dietro, alla dinamo davanti, al campanellino, la sua unica nota. Alla voce argentina che mi squilla l'attenti. State attenti che questo è il vero progresso ed è il nesso che lega una tecnologia, che senza ridurre il mondo a un cesso ti moltiplica la tua stessa energia. Le rivoluzioni, i compagni, arrivano in bicicletta, suola e pedale, questo è il vero ideale. Senza fretta, compagno, boccotta il motore, senza fare rumore calpessa il potere. Occhio al ginocchio, è lo stinco che stendo. La rivoluzione sta già pedalando. Il vibrante mormorio della ruota dentata. Dente a dente s'insigua, dente a dente in catena. La catena trattiene l'energia liberata. E la vibra, veloce, precisa e serena. E la bicicletta, metaforicamente, simboleggia una vita che non sia foglia al vento, ma passione e pensiero, sia corpo e sia mente, in cui si resta in piedi finché c'è movimento. Circolare e a tutti i movimentisti, lettera aperta a chi vive lottando, ciclicamente internazionalisti, unitevi in ogni parte del mondo, non avete da perdere che le vostre catene, ma da stendere tra le due ruote in tensione, libertari, anarcho ciclisti, conviene arrivarci a pedali alla rivoluzione. La rivoluzione, compagni, arriverà in bicicletta. La salita ora è pesa. Verrà la discesa. Senza fretta, compagno. Boicotta il motore. Senza far rumore. Calpesta il potere. Occhio al ginocchio. È lo stinco che stendo. La rivoluzione sta già pedalando.